Le luci sono spente, non si accendono da tanto tempo. A me piace restare al buio, quasi sempre. Odio la luce. Adoro la notte, quei momenti in cui immagini che tutti dormono, anche se in fondo so che tante persone sono sveglie come me. Adoro la notte, perché di notte si risvegliano le poesie, la sensibilità in me, si avvicina ai sogni anche ad occhi aperti. E non avrei mai voglia di dormire, non avrei mai voglia di dormire, mai. Vorrei rimanere sveglio, come da bambino, convinto che nella notte, nel buio, vi siano i misteri di tutta la vita. Così, come nella morte, si è nascosta la parte più bella della nostra esistenza. Perché la luce, per quanto bella, ti porta via da qui così leggera, così soave, così pronta ad innamorarti, così trasparente. E per questo, forse anche falsa, come tutti quegli amori che nascono d'estate, che per me sono infinitamente violenti, che ci prendono in quei momenti in cui siamo vulnerabili e basta. Gli amori più belli nascono in autunno, con la pioggia, il vento, le lacrime. Gli amori più belli sono quelli più sofferti, quelli più difficili, quelli che ho vissuto. La notte l'amo, l'adoro. Vorrei esistere solo alla notte. Sono nato alle 23:30 del 21 di settembre. Così vicino all'autunno, così innamorato dell'autunno e del buio dell'inverno, del gelido inverno, sotto le coperte spesse, a nascondermi con i miei sogni, speranze, con i miei desideri, con i miei respiri e i miei profumi. Ognuno di noi è diverso, è uguale, non è mai lo stesso in fondo. Ognuno di noi è unico e sa quello che vuole, sa cosa significa l'amore. Per me l'amore è l'unione delle solitudini, di coloro che si assomigliano, di coloro che vedono tutto nello stesso modo, ma soprattutto sentono nello stesso modo. E non litigano mai, proprio mai. Sono in sintonia, in armonia, in ascolto, in pace, in silenzio. Appesantirsi mai e rimanere assieme e non sentire mai alcun peso, ma solo gioia di esistenza. Per questo l'amore è raro, e se accade come mi è accaduto ed era impossibile da viversi, ci si sente veramente male perdendo quell'amore, ci si sente privati. Ci si sente privati di tutto quello che ti può donare la vita, così come mi è accaduto. Ma continuo lo stesso, ogni giorno, ad amare e sentire lo stesso. Perché l'amore in fondo non è un giorno, non è una persona, non è un'anima, non è un momento. È tutto, è la vita intera, è la nostra esistenza, è quanto ci amiamo.